Esploratori della natura. Proprio dietro l'angolo nella nostra città, con i suoi amici oggi Bing esplorerà. Ok, tutti in cerchio! Sì, tutti in cerchio! Che cos'è? Beh, è una cosa molto speciale. Guarda! L'arcobaleno! Sì, Bing! Ha tutti i colori dell'arcobaleno. Ok, chi è pronto per essere un esploratore della natura? Io! Tranquilli, ognuno avrà il suo turno. Chi comincia, Flop? Vediamo. Sula, tocca a te. Sì! Sula. E poi toccherà a Coco, a Pam. Oh, a me! E chiuderemo il giro con te, Bing. Coraggio! Gira la ruota, Sula! Sì! Dove mai si fermerà? Guardate! Giallo! Sula, sei la prima esploratrice della natura. Devi cercare attentamente e trovare qualcosa di giallo. Giallo. Un dente di leone! Oh, è perfetto! Posso raccoglierlo? Sì, Sula, certo, i denti di leone si possono raccogliere. Oh, un dente di leone! Sono un'esploratrice della natura! Esploratrice sì, della natura! Tocca a me! Credo proprio che adesso uscirà il viola. Oh no! Rosso! Devi trovare qualcosa di rosso, Coco. Rosso, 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 rosso. Ho trovato la mia cosa rossa preferita in tutto il mondo! Che cos'è, Coco? Oh, che cos'è? Ma è verde! Non la foglia, sciocchino! Ta-da! Guardate, è una coccinella! È così piccola! Le coccinelle sono le mie preferite! Ci vediamo, coccinella! Ciao, ciao, coccinella! Ciao, ciao! Oh, adesso tocca a me! Arancione! Oh. Adesso dovrai trovare una cosa arancione! Oh. Io so dov'è una cosa arancione! Vieni, Pando! Ok! Sono dei fiori? No! È questo! Oh! Arancione! Guardate che cosa ho trovato! Oh, è un sassolino! Molto bello! Sì! Allora, chi è il nostro prossimo esploratore della natura? Io! Viola! Lo volevo viola! Lì! Attento, Bing! Questo è un cardo! Ah, un cardo! Gli esploratori devono guardare da vicino, vedi? Ha delle grosse spine, Flo! Esattamente! Ma come faccio a prenderlo? Devo portarlo ad Amma! Che ne dici di questo? Oh, grazie mille, Flop! Amma! Amma! Sì? Ho trovato il viola! Cosa ha trovato, Bing? Sono un esploratore della natura! Che cos'è? È un cardo e il suo fiore è viola! E ha le spine! Vedete? Molto intelligente! Ed è tutto viola! Beh, meno male che non l'hai toccato, Bing! Già! Sì! Tocca di nuovo a me! Oh, celeste! Non era ancora uscito! Il cielo! Sì! Il cielo! È vero! Ti prego, viola, fai che esca il viola! Viola, viola, viola! Oh! Oh, oh, rosso! Ancora rosso, Coco! È facile! Che sta prendendo? Oh. Ecco, tieni! Sì! Una foglia rossa! Mi piacciono le foglie! Fando! Oh, ok, tocca a me! Oh, ancora il rosso! Ancora. Rosso trovato! Ok, faremo ancora un giro e poi ci prenderemo un bel tè. Sì! Io sono l'ultimo esploratore della natura. Rosso! È uscito ancora il rosso! Ok, rosso, rosso, rosso. Una foglia rossa. Bing, abbiamo tante foglie rosse. Non riesco a vedere niente di rosso. Aiutiamo tutti l'esploratore Bing a trovare una cosa rossa. Sì! Che bello! Rosso. Oh, dove può rosso, essere? Rosso, dove rosso. Sei, rosso? Diamo un'occhiata qui, Sula. Oh, sì! Oh, no! Oh, guarda, Sula! Ho trovato il rosso! Venite tutti! Bing ha trovato il rosso! Oh. Ok! Ai! Che male! Oh, Bing! Oh. Ti sei fatto male! Cos'è successo? Diamo un'occhiata. Si è ferita una mano! Oh. Ti hai fatto
Bing! Oh. Sì! Sangue! Hai trovato il rosso! Povero Bing! Uh-huh. Mamma, ci serve subito un cerotto! Arrivo! Volevo solo prendere un lampone perché è rosso! Lo so, Bing! E non hai visto che aveva le spine? Non hai guardato attentamente, non è vero, Bing? No! Oh, è successo anche a me una volta! Cattivo, cattivo lampone! Povero Bing! Ecco! Grazie, Amma! Ora, se io sposto indietro quel ramo, potrai raggiungere il tuo lampone, Bing! E fa molta attenzione alle spine! L'ha raccolto, Flop! Molto bene, piccolo Bing! Hai trovato una casa rossa, sì, Bing! Sono un esploratore della natura coi fiocchi! Anch'io! Io pure! Vero! Bravo, Bing! Eravamo degli esploratori della natura ed era emozionante! Abbiamo girato la ruota ed è uscito il ton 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 ton! Rosso! Ancora! E io ho trovato un lampone tutto rosso! Però il ramo con le spine mi ha punto un dito e mi è uscito il sangue! Flop allora ha pensato di spostare il ramo e io ho finalmente raccolto il lampone! Essere un esploratore della natura è divertente e se guardi con molta attenzione non ti pungerai mai! Esplorare la natura è una cosa da Bing! E io adoro i lamponi! Gnam. Vush! Proprio dietro l'angolo nella nostra città, oggi Bing con Oppity Vush farà. Vush! Ti posso aiutare, Flop? Ma certo! Grazie, Bing. Tu siediti qui, Oppity. Pronto, Bing? Sì! E adesso... Vai! Ti posso aiutare ancora? Certo! Oh, è il sederino bagnato, piccolo Oppity. Siediti qui. Calzino. Molletta. Molletta. Wow! Può mordere! Sì, le mollette possono mordere, Bing. Gnap, gnap! Gnap! Ecco fatto. Oh! Gnap, gnap! Vieni con me, Oppity. Guarda, questo è il mio asciugamano rosso. Ha un profumo buonissimo. Sentilo, Oppity. Oh, buono! Ciao, maglietta preferita! Ciao! Ciao, calzino a righe! Ciao, altro calzino a righe! Ciao! Ciao, mollette che mordono! Flop! Io e Oppity non abbiamo salutato le mutandine! Oh! Oppity! Boosh! Ciao, mutandine! Ops! Oh! Perché li tiri così su, Flop? Beh, il vento è più forte lassù, Bing, e fa in un baleno ad asciugare tutti i vestiti. Guarda, Flop, sono il vento! È vero! Oppity Vush! Stai bene, Bing? Sì! Dov'è Oppity? Oppity! Ah, vediamo. È volato in alto, molto in alto. Oh, è volato molto in alto. È molto veloce. Da quella parte. Oh! Andiamo a cercarlo, Bing? Sì. Oppity! Dove sei, Oppity? Non riesco a trovarlo, Flop. Ragioniamo. Da dove è entrato? È entrato dalla finestra. Oppity! No! Oh, ma guarda. Oh, Flop! È tutto sporco e gocciolante. Non ti preoccupare, Bing. Non è una cosa grave.
Dobbiamo soltanto lavarli. Ma non con la lavatrice! Non gli piace per niente. Gira troppo forte. No, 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 no. Possiamo fargli un bagno qui, nel lavandino. Ok. Serve la paperella per fare le bolle. Sì, buona idea. Perché non vai a prenderla? Mentre io lavo Hoppity con l'acqua calda. Non preoccuparti, Hoppity. Flop si occuperà di te. Certo che lo farò. Paperella! Sto arrivando, Hoppity! Mm-hmm. Ti faremo ritornare pulito! Ecco qui la paperella! Mm-hmm. Avanti, Hoppity! Facciamo il bagnetto! Mm. Perfetto! Perfetto! Guarda, Flop! Ha un cappello di bolle! Oh, sì! Non dimenticare di lavarti le orecchie! Meglio? Sì! Molto meglio! Giga, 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 giga! Oh, Hoppity! È ancora bagnato, Flop! Eh sì, Bing! Ci vorrà un po' perché Hoppity si asciughi! Oh! Il vento! Il vento può asciugare Hoppity velocemente! Ah, buona idea, Bing! Portiamo Hoppity di fuori. Sì! Andiamo, Hoppity! Avanti, Flop! Fai bush anche tu! Va bene! Pronti? Bush! Oh, è ancora bagnato! Eh sì! Ci vorrà un po' prima che si asciughi. Devi fare bush! Su, su, in alto! Dove c'è il vento, Hoppity! Sì, buona idea! Non ha preso la corda! Le mollette mordono! Oh, guarda! Hoppity non ha bisogno delle mollette, Bing! Oh! Le mutandine! Hoppity può fare bush nelle mutandine! Esatto! Pronto? Sì! Hoppity bush! Ora sta salendo su in alto! Molto in alto, Flop! Mm-hmm. E si potrà asciugare tutto quanto! Molto bene, piccolo Bing! Bush! Stavo aiutando Flop a stendere e Hoppity ha fatto un grande bush! Ed è finito proprio nel lavandino e si è tutto sporcato e bagnato. Quindi gli abbiamo fatto un bagno di bolle, ma dopo era ancora più bagnato di prima. Allora l'abbiamo messo sulla corda da bucato, così ha potuto asciugarsi su, su, su nel vento! Fare whoosh è una cosa da Bing! Oh, io adoro Hoppity!